Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Volevo farvi un piccolo aggiornamento rispetto alle missioni secondarie del club dei duellanti. Dopo i primissimi duelli di questa missione mi è comparsa una seconda missione secondaria parallela a questa, sempre riferita al club, che prevede l'acquisizione finale della mossa difensiva Glacius. La missione consiste in 3 incarichi totali, dove bisogna nella prima vincere 5 duelli, nella seconda vincere 10 duelli e nell'ultima, nella terza, 15 duelli. I duelli sono sempre gli stessi, proprio perché sono 2 missioni parallele, quindi mi sembrava inutile farvi altri video con gli stessi incontri. Al termine di questo vi farò vedere la nuova mossa sbloccata. Eccoci arrivati al termine del video e, come promesso, vi mostro la mossa Glacius. Come potete vedere ho recuperato una buona parte di energia, ma nel caso in cui foste affetti da una scottatura per mezzo di incendio o di bombarda, la nuova mossa vi permette anche di eliminare i residui delle bruciature. Io spero che questo video vi sia stato utile e noi ci vediamo al prossimo capitolo della storia. Ciao! Helping others is its own reward.